Guarda i cappelli! Cappelli fortunati. Cambiamo cappello, Susa. Sì, finalmente ho un cappello. Bello questo ritmo orientaleggiante. Sì. Ragazzi, ci stiamo godendo Atene. Noi siamo qui per testare proprio per voi un bellissimo tour che propone l'agenzia Highland di Roma. Si tratta di 3 giorni immersi nella bellezza di Atene. La storia millenaria, l'Acropoli, la magia di questa città, un vero tuffo autentico nella vita greca. Welcome ragazzi, questo è un locale storico, qua fanno dei cocktail strepitosi. Se avete in mente un tour delle capitali, ragazzi, non potete perdervi assolutamente Atene. Welcome to Athens. Beh, è fantastico perché dai Andri, cioè, Bella, giovane, piena di vita. Poi il clima è fantastico. E in più abbiamo l'opportunità di fare una crociera e visitare le isole Saroniche, che sono proprio qui vicine ad Atene, quindi facilmente accessibili. Poi abbiamo il mare, ma se ti giri mi viene da dire che mare di città, ma che roba! Una città come Atene ha davvero bisogno di essere raccontata e così conosciamo Antonio. Avanti, buongiorno. Conosciuto e aperto in diretta. Gianna. Ciao Andrea. L'agenzia Highland infatti propone un primo tour per il centro città per familiarizzare con le strade, cosa che ci tornerà molto utile, ma soprattutto per vedere e comprendere l'incredibile stratificazione architettonica, sociale e culturale che disegna ogni angolo di Atene. No? No. Ragazzi, siamo in piazza Omonia, è ufficialmente iniziato questo tour ad Atene. Antonio ci raccontava che fa la guida qua da tantissimi anni, lui è originario di Milano, poi ha studiato qua, tu Atene la conosci benissimo. Penso che sia il personaggio perfetto per introdurci in questa grande metropoli. Praticamente un terzo dei greci vivono qua. Ciao, Benvenuti! Sì. Amici, se in questo video raggiungiamo i 2000 like, vi organizziamo una nuova super gita su 2 delle isole greche più sperdute. E se anche voi le conoscete, scrivetele sui commenti. Questa è una taverna straconsigliata a Praga. Ciao chef! Qua c'è un'atmosfera davvero rilassata. Siamo alla Placa, proprio ai piedi dell'Acropoli. Sono liberati dagli ottomani, qua ci abitavano in tutta la città 1000 persone, quasi tutti dislocati qua. Ah, Ma non proprio, sì, alla base, ma anche in cima, dove ora c'è il sito archeologico. Frutta fresca ovunque. ma che meraviglia, Andri. Bellissimo. Te la regalano la frutta, non costa niente. E poi si aprono questi angoletti, ragazzi, vedete che bello? Sì, qua è pieno di locali. Bellino. Ermou si chiama, ed è la via commerciale per eccellenza del centro di Atene. Vi ricorderete l'acronimo PIGS, vero? Nel periodo 2010-2012 una forte crisi finanziaria colpì pesantemente alcuni stati europei. I più vulnerabili in quel contesto erano Portogallo, Italia, Grecia e Spagna, i PIGS appunto, nomignolo affibbiato da alcuni economisti simpaticoni. Tra questi la Grecia fu quella che più di tutti accusò il colpo, entrando in una lunga e potente recessione. Sono passati anni, il debito è alto, ma grazie al turismo il paese sta piano piano rinascendo, perlomeno in certe zone. Infatti, purtroppo, questa rinascita non coinvolge tutti. Alcuni vengono lasciati indietro, si accentuano le distanze. E in qualche contesto questo è molto visibile. Resta il fatto che il turismo è davvero una via di svolta per molti, una vera e propria ancora di salvezza. Si è rialzata proprio con determinazione, dando nuova linfa al turismo, giusto? Nuove iniziative culturali, la una città buona da un gastronomia. punto di vista culturale è molto ricca. Sì, Ci sono esatto. un'infinità di teatri, occasioni di concerti, mostre. Da quel punto di vista non ha niente di meno di altre città europee. E poi anche offre molto a livello gastronomico ed è bella l'accoglienza dei greci, questo piace tantissimo ai turisti che arrivano da tutto il mondo. Sì, assolutamente sì. I greci sono mediterranei, io qua non mi sento all'estero, devo dire, mi sento abbastanza a casa. Non è completamente vero perché la Grecia, questa città anche ha un'impronta orientale
spiccata, no? È proprio un ponte fra l'Oriente e l'Occidente. Siamo vicino alla greca che si dice yamas per noi. Yamas. Salata greca, questa è una vera insalata greca, hai visto Andrea? Pomodori, cetrioli, olive, peperoni, cipolla con la feta, wow. Buona. Beh, non è troppo forte come aglio. No. Bolletti, Stai morendo, Andrea? Bella. Cade il primo pezzo di feta. Buoni, un bel polpo grignato. Octopus. Guardalo. In realtà la maggior le persone che ti chiamano perché Buono il polipo, eh? Io attaccherei questo piatto qua, ragazzi. Guarda che la felicità. Felicità, Andrea. Piccantino. piccante, Peposo. E ti fai la scarpettina, morbido. Non so se usano l'artocchero o la feta stessa. Però con il calore si è sciolta, no? Per cui sembra buona. Buon appetito, ragazzi. Buono, eh? Madonna. Tonio, dopo la magnata un po' di trekking ci stava? Sì, esatto, per digerire i shrimp saganaki. Ci sta questa? L'abbiamo mangiato, Wow, no. No, che belle, devo fare una foto. Antonio ci ha portato proprio questa collina che è molto suggestiva. E abbiamo un panorama incredibile su tutta Atene. Vediamo anche il mare dall'altra parte. Poi questo è un angolo molto verde. Proprio un bell'angolino fresco da scoprire. Antonio, spiega in camera per i nostri amici cos'è questa tomba qua. È un monumento funebre a Filoppapo, un benefattore romano molto amato dalla città, che ha avuto il permesso di poter costruire il suo monumento funerario in una collina più alta di quella dell'Acropoli. È una cosa piuttosto eccezionale ed è una bellissima passeggiata. Si chiama la passeggiata delle tre colline, perché adesso scenderemo di qua, saliremo su un'altra collina e poi arriveremo al quartiere di Tission. Beh, io direi assolutamente da fare se vieni qui. Assolutamente. Perché vedi sì. l'Acropoli dall'alto, vai a visitarla, Sì. però da qua puoi ammirare il tutto, no? Sì. Siamo alla conclusione della prima giornata, abbiamo appena salutato Antonio. Adesso vi facciamo vedere l'hotel dove siamo sistemati. L'hotel si chiama Alba ed è in una posizione centralissima e super comoda per arrivare dappertutto. Qui sono veramente gentilissimi, questo voglio sottolinearlo, sono gentili dappertutto qui ad Atene. però abbiamo trovato un'accoglienza strepitosa. Noi siamo al quinto piano. Ecco qua. Noi ci siamo già sistemati, abbiamo abbarcato un po' di cose. Semplice ma è accogliente, silenziosa comunque, perché qua c'è un gran caos in città, ragazzi. Direi che per la notte è perfetta, perché noi ragazzi abbiamo degli orari incredibili. Domani ci alziamo prestissimo perché c'è una bella sorpresa. Buongiorno amici, stamani sveglia prima dell'alba perché ci aspetta una navetta giù di là per andare a fare questa crociera sulle isole Saroniche. Ora volevo spiegarvi una cosa. La città, ho capito che qua è divisa in due parti ben distinte. La parte di là dove andiamo noi a prendere la navetta è un po' più abbandonata e frequentata un po' da barboni, homeless, gente di strada. La parte di qua è completamente diversa, è tutto un altro mondo. Bellissima, super luccicante, bella gente, sì. Turisti che arrivano da tutto il mondo e super tranquilla. Adesso noi la navetta la prendiamo proprio nella parte di là, quindi dobbiamo addentrarci per 10 minuti su questi vicoli che a quest'ora della mattina, insomma, adesso vi facciamo vedere un po' come sono. Beh, più che barboni e gente di strada, la cosa che preoccupa è che ci sono tantissimi tossici e con quelle persone lì non si può mai sapere come gli gira, capito? Quello è il punto. Abbiamo lasciato le nostre colazioni a queste persone che ne hanno più bisogno di noi. Raga, è arrivato il nostro bus. Bus grosso, vai! Sì? Sì. Sorry for the lake.
Grazie. How do you do? Calimera, from Italy. Italiano, buongiorno, benvenuti. Ciao. Tutto bene, tutto a posto? Benissimo. Vita bella, bisogna goderla. Bravo. Bravo! Ragazzi, oggi aggiungiamo un tocco marino alla nostra esperienza ateniese. Facciamo una bella crociera nel golfo delle isole Saroniche. A breve distanza da Atene, infatti, abbiamo 3 perle che sono Egina, Porros e Idra. Un autentico mix tra natura, storia e anche relax. Che bello. Ci fanno la foto ricordo. One more together, close please. Buona colazione, Susa. Grazie Andri. Dopo la levataccia. Eh sì, ora ci sta un bel tè che ci sveglia perché sto ancora dormendo e sono impaziente di partire. Non si entra qua. Ho detto qua no ragazzi, solo i VIP là. First class VIP. Qua c'è un bel negozietto. Andri, fatti i biglietti per il tempio di Afaia a Egina, quindi la terza isola che vedremo alla fine. Che spettacolo Andri! Bella Idra, senti che profumo di mare. Sì. Che buono. Ah, come mi mancava sto profumo. Meraviglia Andri! Siamo arrivati a quella che è la regina delle isole Saroniche, che è Idra, una delle isole più belle. È anche quella più lontana che faremo oggi, perché ci abbiamo impiegato circa 3 ore per arrivare fin qua. È un po' una specie di Portofino della Grecia, infatti qui hanno soggiornato tante celebrità come Sophia Loren, Mick Jagger, Onassis. E quest'isola devo dire che già mi piace perché non ci sono le macchine, qua si va a piedi oppure ci sono gli asinelli. È un po' Andri mi ricorda le isole Eolie, Sì. Alicudi, dove ci sono gli asini. Bellissimo. Troppo bello. Idra Trail, no. No! Guarda Franco. Sto preparando, c'è un evento Per il mio oggi. amico Franco Morello, qua corrono oggi, c'è un evento, noi precisi Ieri abbiamo fatto la tua, oggi ne troviamo un'altra qua. Andri, facciamo le riprese. Correre qua Franco deve essere bello, organizziamo dai. 20 euro per fare il giro col cecchino. Ma sarà bello. Che belli. È Idra o che è Thailand? No, mi cerchi nelle tasche, dai. Abbiamo infilato il musetto qua nella tasca. Ragazzi, da qui non andremo più via. Siamo qua in mezzo ai gattoni e si respira un'aria veramente di pace incredibile. C'è un sacco di gente, cioè siamo ad aprile ed è già piena l'isola. Nel senso che sì, piena perché ci sono tanti turisti e tante barche che arrivano tutto il giorno, ma ci sono già turisti con le valigie proprio che soggiornano sull'isola. Andri, mi soggiorno un quarto, bisogna andare se no la nave parte senza di noi. Thank you, bye. Bye, presa. Alla fine ogni posto mi piace tirar via una maglietta. Vedi che belle. Comunque per ora la mia maglietta preferita resta quella del Gorropu, Sardegna. È proprio bella, Ma poi un bel questa ricordo. è bella degli asinelli, Idra, maglietta Idra, infatti secondo me fa gara con Gorropu. Ragazzi, dopo la visita all'isola ci è venuta fame e qui ci aspetta subito un bel self-service. Mangiamo direttamente sulla nave. Alle 2:30 per favore, ritorno al barco. Alla nave, ciao! Ciao, Hai visto grazie. che bello italiano, eh? Capisco l'italiano. E anche lo parli bene. Ok, siamo scesi a Porros, che è l'isola più naturalistica, e adesso saliamo perché andiamo a vedere la torre con l'orologio. C'è una bella natura, infatti dicono che questa è quella più naturalistica isola e c'è da fare un bel tour per chi vuole in mezzo a questi bei boschetti, boschetti no perché non è che abbiamo alberi alti, però si possono fare tantissime foto e tanti video belli. Andri, mi sembra un po' caruccio il tuo espresso. Adesso mi godo questo bel caffè che deve essere buonissimo perché costa 4,50 euro. Quindi è il caffè più buono di sempre questo. Alla faccia dell'espresso. Da profumare profuma. Più caro che a Venezia.
Siamo sbarcati nell'ultima isola, la più grande, Egina, e adesso facciamo un bellissimo tour fino al tempio di Afaia. Questo è il tempio di Afaia e se venite qui a Egina è una tappa assolutamente da fare. Afaia era una bellissima dea, una ninfa, che aveva un potere, quello di praticamente trasformarsi, di nascondersi l'invisibilità quando si trovava in momenti di difficoltà. Il luogo che hanno scelto è quello che gli archeologi hanno reputato come quello dove lei è diventata invisibile per sfuggire ai corteggiamenti di un pescatore. E è su questa bella collina panoramica. Le è stato dedicato questo tempio, che è perfettamente conservato ed è uno dei più importanti in Grecia. Egina è famosissima per i pistacchi, tra l'altro venendo su di qua abbiamo visto sterminate coltivazioni di pistacchi e quindi gran parte dei contadini fanno questo tipo di agricoltura. Adesso sono completamente spogli e sembrano tutti secchi perché ancora deve partire la parte vegetativa. Poi abbiamo tanti uliveti, che è l'oro di tutta la Grecia, per cui anche qua ci sono tantissimi uliveti, e poi l'economia si sostiene con il turismo, che qua va benissimo, e con la pesca. Abbiamo aspettato un momento che andassero via tutti i ragazzi e abbiamo l'ultimo minuto per noi, però siamo qua soli e è un'emozione, perché questi posti rilasciano tanta emozione. Guarda che belle quelle 3 colonnine più piccole che vanno in alto. Per fare un paragone semplice e veloce con uno dei monumenti più importanti di casa nostra, il Colosseo, pensate che quello è del I secolo d.C. e qui siamo nel V secolo a.C., quindi ci sono 600 anni di differenza tra le due strutture. Che architetti incredibili che erano, sono perfette. Ma qua sotto guarda che meraviglia, ancora si vedono le decorazioni. E poi dentro le nicchie là c'erano probabilmente statue o tabelle marmi scolpiti in bassorilievo. Infatti è bellissimo andare a vedere anche il museo archeologico di Atene, perché ci sono contenute praticamente tutte le decorazioni che ornavano questi monumenti qua. Un bel tè dallo Sri Lanka. Buongiorno amici, stamani abbiamo una bella prenotazione che ci aspetta per entrare a visitare l'Acropoli. Sono emozionata a entrare all'Acropoli, Beh, è una meraviglia, è un'emozione per me trovarmi qua, sai Andrea? Sì, perché è proprio, sai, il centro della cultura e dell'arte classica. Sì. Qui era proprio il centro religioso, celebrativo della polis. Alla fine forse molti di voi saranno già stati qua perché è una meta super, come si può dire? Classica proprio. Super però non ci eravamo mai stati, per cui per chi viene la prima volta penso che l'emozione sia la solita che proviamo noi in questo momento. Sì, è molto forte. Siamo riusciti a fare un'immagine con la Susa da sola in mezzo alla folla, in mezzo a 1000 persone. Ragazzi, Sua Maestà il Partenone. Guarda Susa, guarda che bel punto questo. Hai visto? Adesso quando andiamo via noi vengono tutti qui. Guardate. Ci copiano Andri. È già la terza volta, ci mettiamo in un punto a fare l'immagine, si crea la fila e tutti vengono lì a farla dopo. Un bel primo piano alle Cariati di Susa. Queste comunque sono riproduzioni ragazzi, gli originali possiamo ammirarli giù al museo dell'Acropoli. Vincenzo, dai un occhio a sta struttura qua. Piscina a sfioro con vista sull'Acropoli. Una giornata come oggi adesso ci starebbe un bagnetto. E infatti sono già in ammollo 2, hai visto? Non fanno voglia. Qui abbiamo una bellissima visuale sul Monte Licavetto. Non so se c'è anche una funivia per salire sopra. Quest'oggi per noi la guida non era disponibile, ma sappiate che nell'offerta proposta dall'agenzia Highland, che
che ci ha fornito questa prenotazione per l'Acropoli, avrete una vera visita guidata, così da vivere un'esperienza più ricca e completa all'interno dell'Acropoli. Non so quante foto ho fatto anche. Devo dire che questa città mi piace veramente tantissimo, questo mix tra storia e modernità, no? Quindi abbiamo templi antichi ma anche locali e soprattutto quartieri molto vivaci. Allora ti porto! Hai visto che sembra una festa ed è le 4 del Sono pomeriggio. le 4:30 del pomeriggio, guarda che roba. È piena festa. La Grecia in 3 giorni, facile, affascinante e a misura per voi. Infatti facile perché sarete sempre supportati dall'agenzia Highland che vi organizza anche i vari tour. Affascinante perché parliamo della Grecia e a misura per voi perché potrete abbinare anche un soggiorno al mare su qualche isola. Amici, 3 giornate ad Atene bellissime, belle e intense, grazie a Highland che ci ha offerto questa bellissima esperienza, a cui tra l'altro potrete accedere tutti dal link in descrizione. Andate a vedervi questo bel pacchetto componibile, che è un'idea veramente ganza che hanno ideato e organizzato per tutti voi. Noi ragazzi ci vediamo alla prossima, mi raccomando iscrivetevi al canale, ci vediamo alla prossima avventura, ciao a tutti! Qui con noi c'è Jenny, la nostra tutor culturale. Ciao Jenny! Che stasera ci porta in giro per Exarchia. Tutor culturale, È bellissimo questo nome, One, two, the things you do in your room when you're all alone. 3, 4, you want mom or whatever cure that was. 5, 6, finding bliss when you're drunk or you're doing. When you're drunk, when you're drunk, when you're drunk, when you're drunk, when you're Sì, è molto bella questa zona. 7, 8, feeling brave but you're not. E io mi piace italiana cucina come tutto il mondo, ma io ho rispetto di italiana cucina quando provo trippa. Per me trippa è top. Applausi! Do you believe in magic? Chiama. Sant'è. Sant'è! Do you believe in magic? When you're drunk, when you're drunk, when you're drunk, when you're drunk. Grazie! Me too, I'm just like you and I need to have some time. I'm stuck with ego trips and to remember by. Sometimes I feel magic but I manage to pick up somehow. Getting drunk, getting drunk, getting drunk, getting drunk, and I'm getting high. Ora ragazzi ritroviamo un po' tutti i conti e vi elenchiamo perfettamente tutte le spese che abbiamo avuto in questi 3 giorni, così potete farvi un'idea dei costi effettivi di questa vacanza. 300 euro a persona per pacchetto Highland che comprende 3 notti, crociera, visita Acropoli e walking tour con cena. 150 euro biglietti aereo ma valutate compagnia e periodo. Transfer in taxi aeroporto 70 euro andata e ritorno. Cene molto economiche, 38 euro la prima e 30 euro la seconda, con vino incluso. 64 euro per il tempio di Afaia, forse un po' caretto. E 78 euro di spese varie. Totale per 2 persone 1180 euro per 3 giorni alla grande.